Rechiera del Paraglottista Eterno, immenso Dio, che creaste gli infiniti spazi e ne misuraste le misteriose profondità Guarda venire un Paraglottista d'Italia, che lanciandoci dai nostri apparecchi ci lanciamo nella città dei Cieli Manda l'Arcangelo San Michele a nostro custode Guida e proteggi la finito svolto Come neppi al sole davanti a noi siano dissipati i nostri luci Camino, come la seta del Paraglottista, sia la nostra fede, l'indomito voraggio La nostra giovane vita e tuorso Se scritto che cagliamo, sia, ma da ogni goccia del sangue versato Sorgano cagliati figli e fratelli in un Orgogliosi del nostro versato Se fratelli del nostro immancabile avvenimento Benedito